secondo me non dovresti bere così tanto stai zitto guarda che con quello ormai è fatto è proprio per questo no ma che ne sai guarda che le donne questo vogliono che bevi alcol che fumi marijuana che balli tutta la notte e poi e poi crolli guarda che non abbiamo più il peccato di un ventenne ma balla per te guarda che io bevo da quando avevo 15 anni allora da mezz'ora sopra con la piazza oh mio dio oh mio dio oh mio dio oh mio dio ma che tifo ancora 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 oh non ah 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 un Grazie per la visione!